Amici di Kenwood Cooking Blog, oggi prepariamo la ricetta della torta a 2 ingredienti. Gli ingredienti sono 4 uova, 250 g di Nutella. Nella ciotola del Kenwood aggiungere 4 uova intere, montare la frusta a filo grosso, impostare il timer a 10 minuti e velocità 5 e montare le uova. Aggiungere 250 g di Nutella, montare la spatola da pasticceria e mescolare per amalgamare il composto. Versare in uno stampo da 20 cm di diametro, cuocere in forno statico a 180 gradi per 30 minuti.